www.pipula.it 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 Pitterino chiamatela, è giura, è giura, è giura, guarda avanti Carlo, guarda avanti e chiama, prego fa accendere le luci e si vede nulla, guarda abbiamo finito le luci, non ci sono più eh, non ci sono più le luci, poi ci diamo i cellulari, quelli sono, ma dai ma a me? Dici il sonio sceco eh? Ma magari c'è il variatore, non è il suo passo, c'è il un po' di raveggi, scrivi, raveggi, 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 Siamo alti Milano, è inutile! Siamo alti Milano, va bene, non fanno i stupidi! Numero 4, dormi! Numero 4, dormi! Raimon Ferrato a parte! 1 marchio! Viva, viva! Mancia, mancia, mancia! Pista urbano! Muove, muove! Grazie! No, non me l'ha dato! Con le chiavi del spiegatoio, non me l'ha dato le chiavi del spiegatoio, perché non ho portato poi il pallone, ce l'ha lì in tasca, il 12! Allarga il scelto! No, ce l'ho io! Sempre la veggie, eh! Morito! Venga, Volpi, venga! Oh, porfa, barco! Oh, porfa, barco! Oh, porfa, barco! Oh, porfa, barco! Milano, dai, Milano! Oh, porfa, barco! Oh, porfa! Oh, porfa! Eh, moci coni, porfa! Oh, porfa! Grazie a tutti. Come ci può? Come ci puoi raccogliere? E con le bocca al chialo? Ho giocato. Ma le gambele non si muovono mai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, dovrebbero esserci. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 tutti. . . a tutti. a tutti. . a tutti. . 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 Vantaggio. un po'. Dai Michele dai fede su. Dai, non sveglia. Dai, non sveglia. Forza. Dai, con i nostri bambini. Dai, con i nostri bambini. Monferrato! Meglia! Dai! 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 Dai ragazzi! Dai ragazzi! Dai ragazzi! Leo! Carlo attacchiamo un po'! Attacchiamo! Attacchiamo! Dai ragazzi! Forza ragazzi! È discivolata! Capite adesso! Ah! Passa che in centinaio! Ah scusa! Mi sapevo che c'era la pausa! C'era la pausa! Eh? Dai! Monferrato! Forza! È entrato in mano con Susanna e Detti è andato a cominciare. Ah ecco perché... Forza! Forza! Dai Monferrato! Forza! Dai! Dai Milano forza! Forza! Fa che peraltro! Dai! Forza! Gioca! Giocchio! Passa sta palla! Passa sta palla! Dai! Vai! Dai Montferro, dai Montferro, dai Montferro, dai Montferro! Montferro, dai Montferro! Montferro, dai Montferro, dai Montferro! Montferro, dai Montferro, dai Montferro, dai Montferro! Montferro, dai Montferro, dai Montferro! Montferro, dai Montferro, dai Montferro, dai Montferro! La bomba! Chi è? Lo so, ve l'ho già spiegato. Prende! Forza! Ragazzi dai! Avvocato! Che potete fare? Io poi ho i miei... E io me li traduci? Quando abbiamo giocato contro l'accusa c'era così che si è venuto sincronizzato. Aspetta! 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 Dai Monte! Andiamo qua che gira di qua! Sono scappati! Dai che lo abbiamo dai! Forza! Forza! Non perdete questa palla! Calma ragazzi! Testa! Forza! Forza! Cos'è successo? Mischia! Un'altra mischia! Prende in cassa! Prende in cassa! Non male! Anche se avevamo ruvato il pallone... Mischia è nata! Ragazzi il destino... Dai ragazzi! Credeteci! Dai! Una, basta una, dai! Ci accontestiamo! Si sta facciglioso! ... ... ... Somma, sono 32 anni! Si ma... Sì ma... ... Dai Monfe! Dai Monfe! Dai Monfe! No! No! Dai Sede! Dai Sede! bravi ragazzi bellissima questa nuova legionata bravi ragazzi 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 dai ragazzi dagli amico stai ragazzi Sì, sano tipo, andiamo, fateci sognare. Sì, no, perché sono troppo bravi, non c'è nulla da fare. Chi è piatta palla adesso? Noi, vai! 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 Costruite! Costruite! C'è una squadra, su! Vai! Vai! Dai! Forza! Forza! Non importa! Non importa, non importa, dai! Dai! Dai, vopper Rocco! Dai, vopper! Non mi importa, non mi importa. La regina mi piace quando parli. Non mi piace cosa qua non mi piace. Allè, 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 allè. Vai Milano! Non mi interesse. Vai Milano! Vai, dai, dai, dai! Vai Milano! Vai Milano! Dai Milano! Ai Milano! Vai Milano! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!